Questo è un grande gioco. Vieni, ah, se ne ritardo, come sempre, colpa di un san macioccio. Se ne ritardo, come sempre, qua se ne ha giocci. Vieni, vieni, questo è mezzo. Un saverso, un saverso, un saverso, eccoci qua, dov'è, dov'è? E qua, vieni, scusi, scusi, per me. Salve, auguri, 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 bello, San Giangelo, anche auguri. Sio Palla, finalmente, quanti vedi? Sio Palla, bello, scusa, scusa, ma è lui, è capo un uomo, come si è fatta bella? No, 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 non è lui. Ah, uh, guarda quanto è bella, lui. Avete visto che crescita? È bella, bella, bella crescita. Dai, chi ti è strapporto, è terribile il suo aglio.